Stasera assaggiamo 21 anni Appleton, un blend di rum che hanno almeno 21 anni di invecchiamento nella parte più giovane, con anche una quota di rum più invecchiati. Nel bicchiere si regala, alla vista di un bellissimo colore, marrone mogano, sensazioni di spezie molto ricche, dolci, frutta disidratata, cioccolato, cannella, vaniglia, sensazioni di frutta secca sotto spirito, albicocca disidratata, ananas. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.